Per favore Grazie Prego Mi ti piace Mi scusi Ciao Ciao Vuoi andare a prendere un caffè? Vuoi andare a prendere un caffè Quanto tempo ti temmai? Quanto tempo ti fermerà? Cosa fai assistere? Un bel fisico Un bel fisico Prendi qualcosa da bere? Hai da scendere? Ci posso portare a fare un giro in moto? Grazie di ballerle? Vali benissimo Amo baller Andiamo a prendere un po' di fraesca Passo accompagnare a casa Corituendo mai primo questo senso Potremmo andare su un picnic Un picnic Andare su un picnic Facciamo una pastiguita aperta sulla spinghia Potremmo avere un panso alluma de candela Vediamo Sei sei dell'annissima questa sera E l'annissima Sei dell'annissima questa sera Vuoi andare un l'amore con te. Ti amo moltoissimo. Non mi si raguizia, mi dispiace. Molto. Non credo ci stia funzionato fra noi due. No non mi si. Cuore diù. Ricordate. Fai. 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 Amore mio, cicchino mio, dolcezza, caro mio, amore mio, cicchino mio, sei molto simpatico, Sì fantastico, ti posso baciare, ciao, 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 Ciao Ciao